Alla malanotte trovarono un altro picchetto d'armati, ai quali Don Abbondio fece una scappellata, dicendo intanto tra sé: una scappellata è sempre pronta a riverire i prepotenti. Oimè, sono proprio venuto in un accampamento. Qui il baroccio si fermò, ne scesero Don Abbondio, pagò in fretta e licenziò il condottiere. E si incamminò con le due compagne per la salita senza far parola. La vista di quei luoghi le andava risvegliando nella fantasia e mescolando alle angosce presenti la rimembranza di quelle che vi aveva sofferto l'altra volta. E Agnese, la quale non vi aveva mai visti quei luoghi, la quale non li aveva mai visti quei luoghi, e se n'era fatta in mente una pittura fantastica che le si rappresentava ogni volta che pensava al viaggio spaventoso di Lucia. Vedendoli ora quali erano davvero, provava come un nuovo e più vivo sentimento di quelle crudeli memorie. «Oh, signor curato», esclamò, «a pensare che la mia povera Lucia è passata per questa strada». «Volete star zitta, donna senza giudizio», le gridò in un orecchio Don Abbondio. «Sono discorsi codesti da farsi qui. Non sapete che siamo in casa sua. Fortuna che ora nessuno vi sente, ma se parlate in questa maniera». «Oh», disse Agnese, «ora che è santo». «State zitta», le replicò Don Abbondio. «Credete voi che ai santi si possa dire senza riguardo tutto ciò che passa per la mente? Pensate piuttosto a ringraziarlo del bene che m'ha fatto». «Oh, per questo ci avevo già pensato, che crede che non le sappia un pochino le creanze. La creanza è di non dire cose che possono dispiacere, specialmente a chi non avesse a sentirle. E intendetela bene tutte e due, che qui non è un luogo da far pettegolezzi e da dire tutto quello che vi può venire in testa. A casa d'un gran signore, già voi lo sapete, vedete che è casa d'un gran signore, già voi lo sapete, vedete che compagnia c'è d'intorno. Ci viene gente di tutte le sorti. Sicché giudizio, se potete, pesare le parole, soprattutto dirne poche, e solo quando c'è necessità, che a star zitti non si sbaglia mai. Fa peggio lei con tutte codeste sue, riprendeva Perpetua. L'inominato Colli Fuggiaschi. Ma, zitta, gridò sottovoce Don Abbondio, e insieme si levò il cappello in fretta e fece un profondo inchino, che guardando in su aveva visto l'illuminato scendere verso di loro. Anche questo aveva visto e riconosciuto Don Abbondio e affrettava il passo per andargli incontro. «Signor curato», disse, quando gli fu vicino, «avrei voluto offrire la mia casa in migliore occasione, ma a ogni modo sono ben contento di poterle essere utile in qualcosa. Confidato nella gran bontà di Vossignoria Illustrissima», rispose Don Abbondio. «Mi son preso l'ardiere di venire in questa triste circostanza a incomodarla, e come vede Vossignoria Illustrissima mi son preso anche la libertà di menar compagnia. Questa è la mia governante». «Benvenuta», disse l'illuminato. «E questa», continuò Don Abbondio, «è una donna a cui Vossignoria ha già fatto del bene, la madre di quella... «Di Lucia», disse Agnese. «Di Lucia», esclamò l'illuminato, voltandosi con la testa bassa ad Agnese. «Del bene io, Dio immortale, voi mi fate del bene a venire qui, da me, in questa casa. Siete la benvenuta».
Siate la benvenuta, voi ci portate la benedizione. Oh, giusto, disse Agnese, vengo a incomodarla, anzi, continuò avvicinandosegli all'orecchio, o anche a ringraziarla. Il nominato troncò quelle parole domandando premurosamente le nuove di Lucia e sapute che l'ebbe si voltò per accompagnare al castello i nuovi ospiti, come fece malgrado la loro resistenza cerimoniosa. Agnese diede al curato un'occhiata che voleva dire: vada un poco se c'è bisogno che lei entri di mezzo tra noi due a dar pareri. Ora siete al sicuro, riprese l'illuminato. Quassù non verranno e se si volessero provare, siamo pronti a riceverli. I tre restarono nel castello 23-24 giorni. Agnese e Perpetua, per non mangiare il pane a ufo, cercano di rendersi utili. Mentre Don Abbondio, pur non avendo nulla da fare, non ha tempo di annoiarsi, occupato con me a rimuginare pensieri dettati dalla paura. Passato il pericolo, tutti si accingono a ripartire, e i nostri tre sono gli ultimi ad andarsene, per volere di Don Abbondio, il quale teme di incontrare qualche ranzichenecco, rimasto in coda all'esercito. Il giorno fissato per la partenza, l'innominato fa loro trovare pronta alla malanotte una carrozza che li condurrà fino a casa. E nella carrozza un corretto di biancheria per Agnese, poi chiamata in disparte la donna, le fa accettare un bel gruppetto di scudi per riparare al guasto che quasi di sicuro avrebbe trovato in casa. Quando vedrete quella vostra buona povera Lucia, le dice poi: già son certo che prega per me, poiché le ho fatto tanto male, ditele dunque anch'io la ringrazio. E confido in Dio che la sua preghiera tornerà anche in tanta benedizione per lei. Durante il tragitto la piccola comitiva si ferma qualche minuto a chiuso a salutare la famiglia del sarto, il quale dà notizie sul terribile passaggio dei lanzichenecchi. Quindi i nostri viaggiatori vedono con gli occhi scene impressionanti di rovina e desolazione, come se una bufera avesse travolto e insudiciato ogni cosa. Agnese trova la casa imbrattata, ma senza gravi danni. In ben altre condizioni è la canonica. Don Abbondio e Perpetua ritornati a casa. Don Abbondio e Perpetua entrano in casa senza aiuto di chiavi. Ogni passo che fanno nell'andito sentono crescere un tanfo, un veleno, una peste che li respinge indietro. Con la mano al naso vanno all'uscio di cucina. Entrano in punta di piedi, studiando dove metterli, per inscassarpi che passano la porcheria che copre il pavimento. E danno un'occhiata in giro, non c'era nulla di intero, ma avanzi e frammenti di quel che c'era stato lì altrove, se ne vedeva in ogni canto, piume e penne delle galline di Perpetua, pezzi di biancheria, falli di calendari di Don Abbondio, coccio di pentole e di piatti, tutto insieme sparpagliato. Solo nel focolare si poteva vedere i segni di un vasto saccheggio, accozzati insieme come molte idee sottintese, in un periodo steso da un uomo di garbo. C'era dico un rimasuglio di tizi e tizzoni spenti, i quali mostravano d'essere stati un bracciolo di sedia, un piede di tavola, uno sportello d'armadio, una panca del letto, una doga dalla botticina dove si stava il vino, che rimetteva lo stomaco di Don Abbondio. Il resto era cenere e carboni, e con quei carboni stessi i guastatori per ristoro avevano scarabocchiato i muri di figuracce, ingegnandosi, con certe berettine o con certe cheriche e con certe larghe facciole, di farne dei preti, e mettendo studio a farli orribili e ridicoli. Intanto che per verità non poteva andar fallito a tali artisti.
Ah, porci, esclamò Perpetua. Ah, baroni, esclamò Don Abbondio. E come scappando andarono fuori per un altro uscio che metteva nell'orto. Respirarono, andarono di viato al fico. Ma già prima di arrivarci videro la terra smossa e misero un grido tutti e due, insieme. Arrivati trovarono effettivamente invece del morto la buca aperta, qui nacquero dei guai. Don Abbondio cominciò a prendersela con Perpetuo, che non avesse nascosto bene. Pensate se questa rimase zitta. Dopo che ebbero ben gridato tutte e due col braccio teso e con l'indice appuntato verso la buca, se ne tornarono insieme brontolando. E fate conto che per tutto trovarono a un di presso la medesima cosa. Penarono non so quanto a far ripulire e smorbare la casa. Tanto più che in quei giorni era difficile trovare aiuto e non so quanto dovettero stare come accampati, accomodandosi alla meglio o alla peggio e rifacendo a poco usci, mobili, utensili, con denari prestati da Agnese. Per giunta poi quel disastro fu una semenza d'altre questioni molto noiose, perché Perpetua, a forza di chiedere e domandare, di spiare e fiutare, venne a saper di certo che alcune masserizie del suo padrone credute preda o strazio dei soldati erano invece sane e salve in casa di gente del paese. E tempestava il padrone che si facesse sentire e richiedesse il suo. Tasto più odioso non si poteva toccare per Don Abbondio, giacché la sua roba era in mano di birboni, cioè di quella specie di persone con cui gli premeva più di stare in pace. Ma se non ne voglio saper nulla di queste cose, diceva. Ma se non ne voglio saper nulla di queste cose, diceva, quante volte ve lo devo ripetere, che quel che è andato è andato, o da essere messo anche in croce, perché mi è stata spogliata la casa. Se lo dico, rispondeva il Perpetua, che lei si lascerebbe cavare gli occhi di testa. Rubare agli altri è peccato, ma a lei è peccato non rubare.